E ben trovati a una nuova puntata di Mille Voci. Stare con i cugini di campagna. Posso dire che sono amico dei cugini di campagna. Vero? Beh, non è da tutti. Infatti con noi lui non è da tutti. Con noi, siccome non è che abbia un'età molto distante dalla nostra, Mi piacerebbe, però va bene, facciamo finta di credere a questa. Abbiamo iniziato con questa cosa e questa la vorremmo dedicare a te. Grazie. Dai, vediamo che altro combinano, vai. Dai. Ogni tanto fanno... Continua ad ad avere sono tremendi, però. Questa al maestro lo dobbiamo Maestro, dedicare, dai. Qua, noi Guarda, Ivan, per noi è un onore. No, te devi mettere lì in ginocchio. Qua in ginocchio. No, vabbè, non ci credo. Che è successo? Allora, aiutami, cioè fai il tifo. No, tu devi solo assistere. Io ti dedicano Alessandro, questa che devo fare? Questa te la dedichiamo perché per noi ha significato tutto nella vita musicale. Perché noi con questa abbiamo iniziato la storia dei cugini di campagna. Noi entravamo in un locale bellissimo, sapevamo che era pieno, già esisteva Mimmo Cavallo, e loro già stavano lì e mangiavano con tutti questi grandi, Renzo Arbole, Boncompagni, della RCA, c'era Morandi. E noi come facciamo? Entriamo e abbiamo cantato questa cosa. Veramente, guarda, te la dobbiamo fare perché in onore a te che sei uno... Io faccio Renzo Arbore che mangia, dai. Arziamo, Vai. Nella vecchia fattoria, c'è chi canta anima mia, scherzo capo, c'è che bello, bello c'è la scimmia, scimmia, c'è chi canta, nella vecchia fattoria, c'è pure Daphne. Ci hanno messo nella fattoria, grazie. Ma quanto siete carini. Io abbiamo fatto Daphne. Andiamo avanti con un carissimo amico di Mille Voci che ormai avete imparato a conoscere, Domenico Bartolomeo. Eccoci. Domenico Bartolomeo, il nostro amico che canta delle bellissime canzoni degli cantanti e degli autori della musica leggera italiana e che oggi fa un grande omaggio ad Albano. È la mia vita. Grazie. Mi alzo e fuori ancora luna piena. Esco per toccare la mia terra. È un'altra notte da scordare, niente che ti fa capire questa vita poi che senso ha. In un silenzio fatto per pregare, forte un dolore sale a farmi male, ma è un vento che si placa in un momento e lascia dentro tanto freddo e insieme tanta povertà. E va, il mio pensiero se ne va, seguendo un volo che già sa in quale cuore andare arriverà. E va, è la mia età che se ne va, e quanto amore via con lei, e questa vita che passa e dove andrà. Rientro piano e come fossi un clown, lentamente prendo a disegnare il cerchio rosso
del sorriso, luce bianca sul mio viso, nuovamente pronto a incominciare. E va, il mio pensiero se ne va, seguendo un volo che già sa in quale cuore andare arriverà. E va, e la mia età che se ne va, e quanto amore via con lei, e questa vita che passa e dove andrà, e la mia vita che passa e dove andrà. Grazie. Grazie a Domenico Bartolomeo, grazie mille, alla Grazie prossima. a voi, grazie, alla prossima. Bene, adesso cambiamo genere e facciamo cantare una cosa di quelle, se famo tu spaghi, a Riccardo Antonelli. Grazie. Beh, questa è una canzone sicuramente la più romana, dove dai. c'è dentro tutta l'ironia, la goliardia, il divertimento del popolo romano. Che poi è una canzone che può andare bene per un sacco di categorie di persone. Assolutamente sì. No? Per cui voglio dire, dalla gente comune ai politici, una cosa di quelle, no? Chi ne ha più ne metta. Chi ne ha più ne metta, è stata dedicata praticamente chiunque e noi adesso ce la dedichiamo e ve la dedichiamo con Riccardo Antonelli e cantiamo insieme. La società dei Magnaccioni! Vai! A tempo ragazzi, dai! Fateci largo che passiamo noi, sti giovanotti de sta Roma bella, siamo ragazzi fatti col pennello e le ragazze famo innamorare, e le ragazze famo innamorare. Ma che ce frega, ma che ce importa, se lo stardino ci ha messo l'acqua e noi gli dimo e noi gli famo, ci hai messo l'acqua e non te pagamo, ma però noi siamo quelli che gli rispondiamo in coro, è meglio il vino dei castelli di questa zozza società. Se interratto c'è via il padron di casa e a un certo punto chiede la pigione e noi gli rispondiamo a sorcosone, t'amo pagato e te pagamo più, t'amo pagato e te pagamo più. Ma che ce frega, ma che ce importa, se lo stardino ci ha messo l'acqua e noi gli dimo e noi gli famo, ci hai messo l'acqua e non te pagamo, ma però noi siamo quelli che gli rispondiamo in coro, è meglio il vino dei castelli di questa zozza società. Ci piacciono i polli, la bacchia e le galline, perché so senza spine, non so come il baccalà. La società dei magnaccioni, la società della gioventù, a noi ci piace le mangia e beve, indovina un po' non ci piace di lavorare, porteci un altro litro che
E qua nervino un bè, ci arriva il gozzo un bè, al carozzo un bè, ci fa il figozzo un bè, per farla corta, per farla breve, oh caro, ste porte c'è da bere. Le signore presenti naturalmente sono escluse, se in tratto la suocera morisse, se famo due spaghetti matriciani, tanto per gradire, se scolamo un par de dubbi per le trani. S'ambriaga non ci pensiamo più, s'ambriaga non ci pensiamo più. Ma che ci frega, ma che ci importa, se lo stardino ci ha messo l'acqua e noi gli dimo e noi gli famo, ci hai messo l'acqua e non te pagamo, ma però noi siamo quelli che gli rispondemo in coro, è meglio il vino dei castelli di questa zonza società. E qua nel vino un bè, ci arriva il gozzo un bè, al gargarozzo un bè, ci fa un pigozzo un bè, per farla corta, per farla breve, oh caro, ste porte c'è da bere. E qua nel vino un bè, ci arriva il gozzo un bè, al gargarozzo un bè, ci fa un pigozzo un bè, per farla corta, per farla breve, oh caro, ste porte c'è da bere. Tutti dai! E qua nel vino un bè, ci arriva il gozzo un bè, al gargarozzo un bè, ci fa un pigozzo un bè, per farla corta, per farla breve, oh caro, ste porte c'è da bere, da bere, da bere, da bere. Riccardo Antonelli, Grazie. la Società dei Magnaccioni, grazie. Alla prossima, per grazie. essere stato con noi anche in questa puntata. E adesso cambiamo completamente genere, perché chi sto per invitare qui vicino a me canta un altro tipo di canzoni, molto più romantiche, molto più spirituali, oserei dire, e quindi ho il piacere e l'onore di avere qui con noi Giuseppe Cionfoli. C'è stata la pausetta perché stavo per dire padre Cionfoli, perché lo puoi dire. viene, hai capito? Padre perché sei padre, quindi lo posso dire. Passiamo dal profano al sacro. Dal profano al sacro, veramente, qui. Allora, sì, grazie Emanuele, se ci porti l'asta. Allora, questa edizione io ho avuto il piacere di conoscere Giuseppe, una persona squisita, molto gentile, quindi grazie Giuseppe di essere qui, di averci accompagnato in questa edizione. Abbiamo ascoltato dei bellissimi brani veramente ricchi di intensità, perché quello che tu canti sono canzoni che comunque sono dense di significato. Hai avuto il compito in qualche modo di portare anche un po' di musica sacra alla ribalta, no? Ebbene sì. Ebbene sì, quindi al grande pubblico. Tu pensa no? che io sono nato pittore e scultore, ho fatto il liceo artistico, l'Accademia. Sì. Il fatto di cantare proprio non ci pensavo per niente. E come è successo poi? Per combinazione. Mi sono trovato a Domenica Inn. No, perché... combinazione... C'è stata la mano sicuramente, sì, no? la mano di Dio la mano di Dio senz'altro. Tutto è cominciato quando sono partito per il militare a Bari. Da lì è cominciata la mia storia di cantante. Musicale, di cantante. Sì. Ti sei trovato a Domenica Inn ed è stato un... A Domenica Inn mi sono trovato veramente per combinazione, perché il mio discografico stava portando degli LP all'epoca e li aveva incartati. Un amico mi disse: guarda, il tuo disco non l'ha preso. Io andai a dire: guarda, è l'8° centenario di San Francesco, anch'io ho una scusa per andare in televisione. Quindi l'unico disco non impacchettato era il mio. Quando andò a Domenica Inn, la segretaria di Baudo vide le foto e dice: che bel ragazzo questo. Dice: no, questo è un frate che canta. Così mi sono trovato a Domenica Inn. Vedi? E quindi da lì poi c'è stato un po'. Ti devo dire una cosa, che grande... quando sono andato in televisione non ho pensato al dopo.
cioè al fatto che potevo diventare famoso, proprio non l'ho pensato per niente. È stato difficile gestirla un Sì, po' molto, questa sì. notorietà, immagino. Tu pensa che io quando uscivo dal convento facevo fare i tamponamenti, quindi dovevo uscire dall'altra parte. Pensa un po'. Quindi avrai creato un granché di Ma certo, scompiglio in vari ambienti, in qualche modo. Diciamo di sì. In parte nel mondo della televisione, ma anche in convento mi sa che qualche vabbè. scompiglio l'hanno vissuto. I frati li ho messi in croce, Eh. specialmente fra Cristoforo che stava alle portinerie. Perché cercavano tutte le tue fan di riuscire a contattarti. Bene, cosa ci canti in questa Ti puntata? canto Madonna Morena e l'ho composta, io faccio concerti in giro per il mondo, ho fatto un concerto in Polonia, al confine tra la Polonia e la Russia, Madonna di Calvaria, ed è nera come la nostra Madonna di Loreto. Sì. Quindi era molto devoto Giovanni Paolo II e questa canzone lui ringrazia la Madonna perché gli ha salvato la vita. Madonna Morena. Giuseppe Cionfoli. Ho donato a te la mia vita, madre mia, grazia infinita. La tua luce da sempre mi segue. Quante volte mi hai amato? Dimmi madre, quel giorno lontano mi hai salvato e mi hai preso per mano. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia ed ogni pena. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia sei tu. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia ed ogni pena. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia sei tu. Perdonare è sempre amare, solo il giusto può riparare. La mia vita è sempre in salita, ma l'amore cerca l'amore. Dimmi madre, quel giorno lontano mi hai salvato e mi hai preso per mano. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia ed ogni pena. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia sei tu. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia ed ogni pena. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia sei tu. Grazie Madonna Morena, ti dono la gioia ed ogni pena. Che bella, bella, dolce, romantica. Poi questi arrangiamenti sono così anche ballabili, voglio sì. dire, no? Quindi ti abbiamo orecchiabili. Tieni presente che quando Davide danzava nudo a fianco dell'arca con i cembali si ballava e si suonava. Bene. Ti ringrazio tanto Giuseppe, è stato veramente un onore. Io e un saluto piacere. ancora Gianni comunque, va bene? Grazie, preghiamo per lui. Senz'altro. Grazie, Ciao. Giuseppe Cionfoli, grazie. La sera mi piace guardare la TV, mi fa rimanere sveglio. Dopo un po' però l'accendo e m'addormento. Una canzone di Mia Martini, L'indimenticabile impareggiabile, una canzone scritta da Enzo Gragnaniello, purtroppo contro il femminicidio, contro i maltrattamenti alle donne, è una piaga che
purtroppo sembra non accennare a diminuire e tantomeno a finire. Quindi io canto questa canzone sperando che possa entrare nei cuori di queste persone, insomma, trattare le donne come meritano, sia con i fiori, solo petali di rose. Che bello, Sì, grazie. prego. Ci piace moltissimo questa dedica e grazie per questa canzone. Marina Costa. Grazie, donna mia Martina. Donne piccole come stelle, c'è qualcuno le vuole belle, donna solo per qualche giorno, e poi ti trattano come un porno. Donne piccole violentate, molte quelle delle borgate, ma quegli uomini sono duri e quelli godono come muli. Donna come l'acqua di mare, chi si bagna vuole anche il sole, chi la vuole per una notte, c'è chi invece la prende a botte. E donna come un mazzo di fiori, quando è sola ti fanno fuori. Donna, cosa succederà quando a casa non tornerà? Donna, fatti saltare addosso, in quella strada nessuno passa. Donna, fatti legare al palo e le tue mani ti fanno male. Donna che non sente dolore quando il freddo gli arriva al cuore, e quello ormai non ha più tempo e se n'è andato soffiando il vento. Donna come l'acqua di mare, chi si bagna vuole anche il sole, chi la vuole per una notte, c'è chi invece la prende a botte. E donna come un mazzo di fiori, quando è sola ti fanno fuori. Donna, cosa succederà quando a casa non tornerà? Grazie mille, e dopo questa forte emozione abbiamo bisogno di prenderci una piccola pausa, una pausa caffè con Gabriele Marconi. A dopo. Perché sono così sorridente? Perché sono contento. Ho appena ricevuto la notizia che come attore sono stato prescelto per girare un corto. E quando giriamo? Beh, essendo un corto, a febbraio. Un autore, cantautore, lui scrive anche, ha scritto delle bellissime canzoni che ha prestato alla voce di tanti cantanti e di tante cantanti in Italia. Mimmo Cavallo, chi costa pioggia e costo vento, chi è che bussa? Rivisitata in chiave rock. Al convento. Che spavento, si è scatenata l'ira di Dio, a quest'ora questo male tempo, chi è che bussa a sto convento? Sogna povera vecchierella padro, aprite fa freddo qua, un bucatore delle anime nostre, ma bisogna e confessare, mandatela via, mandatela via, mandatela via. Donna
donazione dell'anima mia. Che paura, che spavento, non si riesce a chiudere, mancano occhi, fuori tuono e frigo, lampa, acqua e vento, e mo chi batte ancora a sto convento? Siamo due devote vedovelle venute da lontana sino qua e siamo camminati tutto ieri, volevamo fare una prece, una carità che andate a cercarla proprio a quest'ora. Ma dove pare l'ora? Ya deve venire da qua. Ya! Che spavento, si è scatenata l'ira di Dio a quest'ora, questo male tempo. E mo chi batte ancora a sto convento? Ero giovane e verginella e per debolezza e carne abbia a sbagliare, ma ve lo giuro padre, so pentita, mi facete sto favore e confessare e fatela entrare, fatela entrare e fatela entrare, che la voglio confessare. La confessione. Ti hanno toccato mai i capelli? Padre sì, perché son belli. Ti hanno toccato mai le guance? Oh padre, so come arance. Ti hanno toccato pure il petto? Quello pure, padre pure, ma con rispetto. Ah, oh piette pure, e il demonio lo hai visto e magari l'ho anche accarezzata. Padre mio quanto peccato. E dimmi, vieni qua. Ti hanno toccato pure davanti. Ma padre, lo fanno tutto quanto, tutto quanto. Ma allora, t'hanno fatto un servizio. Questa benedizione, service di introduzione, salva situazione. Giovanna sto cordone, regge, ma padre, zitta. No, padre, no, e zitta. Padre, no, e zitta. Zitta. Padre, e mo', figliuola, questa benedizione, service di introduzione, salva situazione. Padre, padre, e mo', figliuola. Naturalmente ci vorrebbero i cori per sminuire anche la gravità del fatto. Grazie a Mimmo Cavallo e a Eugenio Eligio Egidio Maggio, ribattezzato a 1000 voci con tutti i suoi nomi. Grazie, noi ci prendiamo una piccola pausa, torniamo subito. La gente si lamenta delle tasse. Ah, adesso ci aumentano l'IVA, di questo passo dove andremo a finire? Ma le tasse sono sempre stato un problema, sin dai tempi del paradiso terrestre, che non era proprio un paradiso fiscale.
Ad Adamo la mela costò l'espulsione più Eva al 100% e si lamentano del 22%. Ma dai, Ben trovati in studio dopo questa piccola pausa e continuiamo con questa puntata ricca di amici e di ospiti. Continuiamo con un bellissimo omaggio a una grande cantante fatto da Lorenza Bettarelli. Lorenza, sempre elegante, splendida. Grazie, oggi era un po' più luccicoso per cantare coi cugini di campagna, poi cerco di fare più la seria in altre occasioni. Allora, la nostra Lorenza, hai cantato questa canzone, io l'ho sentita, già cantata da te quando abbiamo fatto il Daphne and Friends. Bellissima, un'interpretazione magistrale. Questa canzone era una canzone di Milva che io non conoscevo, l'ho conosciuta tramite te e devo dire che è stata... Di Sanremo del 73. Sanremo del 73, riproposta a 1000 voci 2021 da Lorenza Bettarelli, un omaggio a Milva. La canzone si intitola Da troppo tempo. Grazie. Da troppo tempo mi trascuro, questo sì, ma mi sorprendo anch'io di essere così. Ormai non esco quasi più, ho perso il gusto a tutto, ma se c'è chi ha colpa quello sei tu. Da troppo tempo son cambiata e sai perché? Tutto il mio slancio si è spezzato contro te. Se tu sei forte più di me, non domandarmelo però, questo piacere non te lo do. Io vorrei, se lo vorrei, credi ho fatto l'impossibile, ma un discorso insieme a te in fondo si esaurisce dopo qualche frase un po' banale, mentre invece io, e lo sa Dio, io vorrei venire incontro a te, ma introverso come sei, ti chiudi nel tuo guscio e prendi tutto come un fatto personale. Da troppo tempo, troppa pace tra di noi. Va bene caro, torna pure quando vuoi. Noi ci si intende ancora un po' sul piano fisico, però per un amore non basta. Io vorrei, se lo vorrei, credi ho fatto l'impossibile, ma un discorso insieme a te in fondo si esaurisce dopo qualche frase un po' banale, mentre invece io, e lo sa Dio, io vorrei venire incontro a te, ma introverso come sei, ti chiudi nel tuo guscio e prendi tutto come un fatto personale. Da troppo tempo ho sciolto il nodo dentro cui mi dibattevo per uscirne, adesso sai, mi sembrerebbe quasi dire
No, se ci penso resto qui, io me ne vado, è meglio. No, cioè... Fantastica, fantastica. Una canzone intensa che Milva cantava con una grande intensità. Tu sei riuscita a renderla, a entrare proprio nel cuore, nelle corde di quelle donne che spesso fanno fatica a comunicare con questi uomini introversi che si chiudono a riccio, che fanno fatica a comunicare le proprie emozioni. Quindi devo dire che mi è veramente, veramente piaciuta tantissimo. Grazie. Grazie a Lorenza Bettarelli. Siamo arrivati quasi alla fine di questa puntata. Però prima di chiudere abbiamo ancora un paio di cosette da fare. Una è farvi ascoltare una mia canzone. Farvi ascoltare un inedito di cui ho avuto la fortuna, sempre grazie a Gianni Turco, di fare anche un videoclip che potete sempre trovare su YouTube e che immagino il Turco avrà organizzato per farvelo vedere mentre io canto questa canzone. È una canzone di Faccani Tittarelli, che ho il piacere di cantarvi, Ma se mi dici. Sola in una stanza, pesa la distanza e della tua incoerenza non ne posso più. E tu m'hai fatto male, m'hai spaccato il cuore e alle tue parole ci credi solo tu. Ma se mi dici quanto mi piaci, sento sciogliermi e la testa vola via. Ma se mi dici quanto mi piaci, so che mi ritufferei nel tuo mare di dolcissima follia. E tu non sai che farne delle mie domande, ma costa quel che costa la tua libertà. E vorrei gridare che non sei d'amore, e invece il tuo sapore no, non va più via. Ma se mi dici quanto mi piaci,
Brava Daphne. Grazie, grazie. Sì, infatti. Un po' d'acqua? Bene, allora sì. Adesso siamo arrivati veramente alla fine di questa puntata. Come avete visto nel video, abbiamo registrato questo video in uno studio di registrazione ed è il suo studio di registrazione, lo studio di Angelo Petruccetti. Bene. Questo è un messaggio promozionale. Messaggio promozionale, Caramella Blues. Sì, esatto, ma io devo dire che le 1000 voci sono le tue, perché veramente con quella voce lì è pazzesco. A fare un po' 1000 voci. Vai. Angelo ha imparato tantissime cose da Little Tony perché lui canta benissimo, quindi l'avete, sì, è vero, l'avete già sentito. Vabbè, dai. Lui canta proprio bene, canti bene le sue canzoni, ma canti bene tutte le canzoni, quindi a un certo punto siamo stati talmente tanto insieme, abbiamo passato talmente tanto tempo insieme veramente... che ci siamo guardati e abbiamo detto facciamo una cosa insieme, perché Facciamo la nostra facciamo un'avventura. E quindi vi cantiamo proprio questo, un'avventura. Non sarà un'avventura, non può essere soltanto una primavera. Questo amore non è una stella che al mattino se ne va. Oh no, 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 no. No, non sarà un'avventura. Questo amore è fatto solo di poesia. Tu sei mia, tu sei mia, fino a quando gli occhi miei avranno luce per guardare gli occhi tuoi. Innamorato sempre di più, in fondo all'anima, per sempre tu, perché non è una promessa, ma quel che sarà domani è sempre, sempre vivrà, sempre vivrà, sempre vivrà, sempre vivrà. No, non sarà, no, non sarà un'avventura, un'avventura. Non è fuoco che col vento può morire, ma vivrà quanto il mondo, fino a quando gli occhi miei avranno luce per guardare gli occhi tuoi. Innamorato sempre di più, in fondo all'anima, per sempre tu, perché non è una promessa, ma quel che sarà domani è sempre, sempre vivrà, sempre vivrà. Perché non è una promessa, ma quel che sarà domani è sempre, sempre vivrà, sempre vivrà, sempre vivrà, sempre vivrà. Grazie! Grazie, grazie Angelo Petruccetti, grazie a tutti voi che siete stati con noi. Venite qui che chiudiamo insieme questa puntata splendida, ricca di ospiti e ricca di emozioni di Mille Voci. Quindi regia, grazie di tutto, grazie a tutti voi che siete stati con noi. Un saluto alla prossima puntata. Sigla!